Jack Sparo a Venezia con gli amici veneziani Piazzale Roma Abbiamo perso il pulma Abbiamo perso il pulma Jack Sparo Come on Jack Sparo Guarda che c'ho la macchina Bene, è una serata fantastica Guarda che c'ho la macchina, non c'è nessun problema Va bene allora Andiamo tranquilli Jack Sparo sei in camera Sei in linea Attraversiamo sulle strisce pedonali Guardate come attraverso Jack Sparo Anzi Jack Sparo Io anche ho camminato Anche la camminata sua Grazie Ah no, fanno una foto con Jack Sparo Vanno una foto con Jack Sparo Vai, vai Johnny's the Magician, Jack Sparo Gli amici di dove siete? Roncade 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 The City of Angels Roncade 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 Serata fantastica a Venezia Fine serata Adesso andiamo in Unite Johnny's the Magician Su Youtube Jack Sparo Johnny Depp Applausi Johnny Depp In persona Incredibile Ciao ragazzi Salutati Ok Serata fantastica Sempre qua per le Iene Per poco ridavo la lingua Che non è La stavi baciando l'americana Jack Vedi che l'americana è una pasta per me? Sì sì Che sono rubacuori Jack Take in love Take in love su Youtube Questa sera serata fantastica A Venezia Johnny's the Magician And Jack Sparo As The Pirate of the Lidi Il Pirate of the Lidi A Venezia È una cosa incredibile Siamo solo noi Siamo solo noi